Ma sono rimasta sola! Viene dite di unire le nostre solitudini? E uniamole! E chi dì? E chi dì? E chi dì? Ma dove vai? E chi dì? Sto trasmigrando dalla dama! Ma... e io? E chi... e chi... Ah! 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 Aiuto! Aiuto! Scivoliamo! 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 Che bel bocconcino duomo! Modestamente sono qui per farmi assaggiare, madame! Uff... e adesso? No! No! Ma cos'ha capito? Noe? No! Noe? Equilibrio! Equilibrio! Non ci provi nemmeno! Equilibrio! E no, ecco! Mi dipendo, sa! Equilibrio! Passa via! Equilibrio! E ti tengo! Equilibrio! Equilibrio! Aiuto! Equilibrio! Aiuto! Aiuto! Ciani! Sì! Grazie a tutti.